Sébastien ha lasciato la fattoria di Juan e del simpatico nonno per riprendere il suo viaggio alla ricerca della mamma. Lungo la strada ha incontrato un camionista che gentilmente gli ha offerto un passaggio sul suo camion. Così il ragazzo, sempre in compagnia di Belle e Pucci, può riposare un po' e arrivare più in fretta nella grande città. Grazie molto. Non c'è di che, ragazzo, ma sta attento adesso, mi raccomando. Arrivederci. Ciao. Venite, signori, avete visto che prezzi? Avvicinatevi. Ehi, voglio in mezzo. Guarda che carino. Vende anche questo, signor Gomez? Oh, Pucci, perché scappi sempre? E grazie, signora. Arrivederci. Oh. Mai vista tanta gente. Questa sì che è una grande città. Andiamo. Come sono belli questi negozi e quanto è grande questa strada, è vero, Belle? Incosciente! Perché non guardi il semaforo, eh? Il semaforo ha ragione. Vieni, Belle, corriamo. Maledizione, perché non si capina? Avanti, mamma, che muovete, di fretta. Sentite che delizioso profumo. Io ho una gran fame, anche tu, Pucci, vero? Qui va bene. Mettiti seduta, Belle. Si può sapere che cosa stai facendo? Niente, vorrei solo mangiare. Fuori. Ma ce l'hai i soldi per pagare? Li ho guadagnati facendo la guardia a un gregge di pecore. Davvero? Allora non è certo questo il ristorante adatto a te, ragazzo mio. Vattene via! Anche tu! Via! Santo cielo! Andiamo, vai! Mi scusi tanto, signora. Oh, mi sono così spaventata. Pensavo di aver visto un orso. Ma c'è un orso! Eccoli laggiù, prendiamoli! Svelta, Belle, scappiamo! Forza! Sbrighiamoci! Da questa parte! Prendiamolo! Aspettatemi! Eccolo laggiù! Fermati, ragazzo, fermati! Dobbiamo fare i conti del ristorante! Avanti! Presto, eccolo, eccolo là, è davanti al barbiere! Fermato! Entra dentro! Entriamo! Eccolo entrato! La mia pelliccia! Oh, mio Dio!
Oh. Ora vi faccio vedere io! Ma dove sta andando? Di qua, presto! Eccolo! O te la farò pagare, ragazzaccio! Mi denuncerò! Fatti! Voglio una pelliccia nuova! Che mi hai tagliato un babbo? Non voglio indietro! Te la farò pagare! Maledizione! Ma dove sono andati a finire? Correvano così velocemente! Io proverei da quella parte! Sono d'accordo, andiamo a vedere! Aspettatemi! Finalmente, Belle, siamo salvi! Ma come mai ovunque andiamo deve capitarci qualche guaio? Eppure ci comportiamo bene! Che cosa state facendo sulla mia auto? Giù! Questa è la tua auto. Già, e ti sembra bello salire sulle macchine altrui senza chiedere il permesso? Avanti, scendi di lì. Sì, subito. Sbrigati. Ehi, come sei sporco. Sì, hai ragione, è molto che non faccio un bagno. Dio mio, che cane! Io mi chiamo Sebastiano e questo è il mio cane Belle, ti piace? Molto piacere, io sono Adolfo. Non sei di questa città? Da dove vieni? Di là. Dove? Non capisco. Da quelle montagne. Ah, vorresti dire che sei sceso dai Pirenei? Tu li conosci? Ma certamente, costituiscono il confine fra la Spagna e la Francia. Il Monte Aneto è la cima più alta e raggiunge precisamente metri... Adolfo, vorrei regalarti qualcosa per avermi nascosto nella tua macchina. Vediamo un po'. Ti darò il mio portafortuna. Che cos'è? È la pelle di un serpente. Puoi anche tenertela, mi fa schifo. Ti prego, accettala. No, grazie. Ma perché? Un vero gentiluomo non tocca cose così sporche. Ti assicuro che questa pelle è pulitissima. Scommetto che tu non hai un'automobile bella come la mia. Di la verità, ti piacerebbe averla. Ti giuro che è la più bella macchina che io abbia mai visto in vita mia. Puoi ben dirlo, ragazzo mio. Brum, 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 brum.